In una piccola città avvolta dalla nebbia delle prime ore del mattino, il 24 maggio era sempre un giorno speciale. Non era solo l'arrivo della primavera a renderlo tale, ma qualcosa di più profondo e sacro. Era il giorno dedicato a Santa Maria Ausiliatrice, la madre che non smette mai di vegliare sui suoi figli. Nel cuore di questa città c'era una piccola chiesa adornata di fiori colorati e luminose candele. Ogni anno, in questo giorno, le sue porte si aprivano ben prima dell'alba, accogliendo fedeli di ogni età, pronti a rendere omaggio alla loro protettrice. La storia di Maria Ausiliatrice era conosciuta da tutti, raccontata di generazione in generazione come un prezioso tesoro. Si narrava di come, nei momenti più bui della storia, lei fosse sempre stata lì ad aiutare i suoi devoti. Era stata con loro nella battaglia di Lepanto il 7 ottobre 1571, dove un grido di vittoria aveva risuonato potente sopra il mare, liberando la cristianità dalla paura. E ancora, era stata la luce nella vita di Pio VII, imprigionato da Napoleone, guidandolo infine alla libertà il 24 maggio. Queste storie di fede e miracoli erano il cuore della celebrazione di quel giorno. Dopo la messa, i fedeli si avvicinavano alla statua di Maria, ognuno con una preghiera silenziosa, un grazie sussurrato, un desiderio segreto affidato alla sua intercessione. Era un momento di comunione intima, dove il cielo sembrava toccare la terra. Nel pomeriggio la processione iniziava. La statua di Maria Ausiliatrice, adornata di rose e circondata da una nuvola di incenso, veniva portata per le strade della città. Bambini vestiti da angeli, uomini e donne con candele accese, tutti seguivano con devozione, cantando inni in suo onore. Era un flusso di fede che attraversava le vie, portando speranza e benedizione. Ma c'era una storia particolare che quest'anno aveva toccato il cuore di tutti. Un giovane della città, gravemente malato, aveva pregato Maria Ausiliatrice con tutto il cuore. Contro ogni aspettativa, la sua salute era migliorata in modo miracoloso proprio nei giorni precedenti la festa. La sua famiglia, con gli occhi lucidi di lacrime di gioia, portava ora in processione un mazzo di rose bianche, simbolo della loro gratitudine verso la Madre Celeste che non li aveva abbandonati. Quando la notte scese e la processione fece ritorno alla chiesa, un senso di pace pervase la città. Le candele si spensero lentamente, ma la luce di Maria Ausiliatrice continuava a brillare nei cuori di coloro che avevano fede. In quella notte stellata, la città non era più solo un punto nel vasto mondo, ma un luogo benedetto, dove il cielo aveva toccato la terra grazie all'amore di una madre per i suoi figli. E la promessa di protezione e aiuto di Maria Ausiliatrice rinnovava la speranza in ogni cuore, oggi come allora. Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.